Ciao a tutti ragazzi, oggi sperimento, cioè oggi volevo fare una cosa un po' più seria, dividere in 3 puntate questo appuntamento qua perché sono tante le cose da dire, le cose che mi sono venute in mente, che ho notato, e insomma niente, vabbè, ho un Nord Stage EX, quindi generazione vecchia, e un Nord Stage 3, quello solito che chi mi segue sa che spesso uso. Quindi prima generazione espanso e ultima generazione. Espanso mi ha dato una mano per i pianoforti, insomma, e appunto volevo dividere questi appuntamenti in 3 sezioni, che sono le sezioni poi delle 2 tastiere, quindi quella del piano, quella dei synth e quella dell'organo, tanto si sa, Nord Stage è questa cosa qui. Allora ho pensato di fare questo, io adesso stavo usando il Royal Grand 3D su tutte e 2 le macchine. Ora chiaramente qui ho un XL e qui ho un Large. Penserete, vabbè, ma allora non è lo stesso. Sì, però la mia idea è quella di pensare a che cosa ci potreste fare nel momento in cui decideste di acquistarla, cioè nel senso, in realtà questi problemi ci sarebbero sul serio, no? Nel senso che avreste poco spazio, dovreste decidere che cosa mettere, che cosa non mettere, mentre qui no. E quindi, insomma, fino a che punto conviene, fino a che punto non conviene, e soprattutto come suonano, se ci sono differenze, se non ci sono. Diciamo che nella parte dei pianoforti, che è la prima che affronterò, questa cosa magari è meno evidente, la differenza è meno evidente dal punto di vista proprio della generazione, anche perché negli altri casi molto spesso il suono è generativo, in questo caso, cioè non del tutto, non sempre, ma spesso è generativo, mentre nel caso del pianoforte sono campionamenti e chiaramente sono gli stessi campioni, quindi le 2 macchine hanno comunque una qualità di uscita ottima e le differenze possono essere diverse, però c'è una differenza espressiva che volevo sottolineare. Vabbè, ora sul suono lì, anche lì probabilmente voi ascoltando sentirete delle differenze, ma la mia sensazione, al di là del fatto della string resonance più allargata, perché è un XL e tutto il resto, adesso se non ricordo male è quella la differenza, ma in generale la cosa che fa la differenza davvero qui, partendo dal piano senza niente, chiaramente, è la tastiera. Questa è indubbiamente più tosta rispetto a questa. Ecco, questo non è necessariamente un problema, nel senso ci si abitua, ma non è necessariamente un problema nel senso che in questo caso qui la questione è un po' più pianistica e qui però invece è più semplice lavorare con organi e sintetizzatori, ci si sente un po' più a casa. Quindi lì ci sarebbe da discutere. Vero è che una delle cose più importanti che di solito si utilizza in queste tastiere è il piano, e quindi in questo caso devo dire il rapporto con la tastiera è più pianistico, quella che credo essere una TP40 e compagnia. Ora,
come dicevo, questa è molto più agile da quel punto di vista. Allora, passerei a un'analisi che riguarda più che altro la risposta degli effetti e dove si può arrivare. Per esempio, partendo dalla compressione e vedendo... Ecco, per la compressione magari utilizzerei l'altro piano che ho installato, che è il Silver, perché magari diciamo che è quello che utilizzo spesso quando si tratta di fare pianoforti un po' più di questo genere. Compressione anche qui. Ora chiaramente cominceremo a sentire delle differenze, ma poi lavorandoci... Allora, questa è estremizzata chiaramente la cosa, ci sono delle differenze, però devo dire che molto efficace, molto anche qui subentra la questione del rapporto con la tastiera, nel senso, essendo più resistente, diversa, perché qui c'è una gommosità diversa. Diciamo che chi è abituato ai piani elettrici, agli stage piano, diciamo, tradizionali, qui si troverà, qui magari dovrà fare un pochino di più l'abitudine. E chiaramente ci si deve abituare. Ora, compressione analizzata, poi direi una cosa importante, che probabilmente lì si tratta anche di generazioni differenti, l'equalizzazione. Sul piano qui per esempio rimetto il Royal da tutte e due le parti e abbiamo acuti qui diamogliene un filino. Apre un po' di più e chiude anche di più. C'è un po' più di range, forse va anche a toccare un pelo più in alto, ma quindi resterei lì. Poi medie, la risposta di questa. Qui possiamo scegliere dove fare agire le medie, ma rimarrei insomma proprio appena, giusto per dargli un pochino di crema e basta. Poi le basse, simili qui un po' più danno un po' più di punch, ma allora a questo punto insomma, considerando che questa è la nuova generazione, questa è la vecchia generazione, siamo arrivati lì. Ora, effettistica sul piano, io direi al massimo un chorus. Vediamo un po'. Se proprio vogliamo... Adesso così un po' esagerato. Vediamo. Stessa cosa qui. Adesso chiaramente i settaggi non sono esattamente gli stessi. Ecco, diciamo che la sensazione, lavorandoci in questo modo, ora chiaramente poi bisognerebbe fare un lavoro di fino che riguardi proprio gli stessi parametri. Chiaramente sono generazioni diverse nella maggior parte delle cose che si possono fare. Qui abbiamo delle possibilità che qui non ci sono, tutta una serie di cose, però in generale si raggiunge il risultato. E poi appunto anche con gli effetti, con la compressione, la tastiera essendo diversa, finiamo per fare
un ragionamento un po' differente, anche suonando. In generale la sensazione qui è un po' più, come posso dire, hi-fi, e qui è un po' più tamugna. Per un live un po', diciamo, muscolare, probabilmente per una questione proprio di agilità, predilerei questo, e anche forse così, diciamo, dal punto di vista delle possibilità, qui diciamo che è tutto un po' più semplice, ma un po' più scarno, ma molto efficace. Non che qui non lo sia, però insomma, considerando che qua si vanno a risparmiare, acquistandola ora, si vanno a risparmiare davvero tanti soldi. Se si è, diciamo, orientati al piano oriented, come dicono gli americani, qui secondo me ci siamo, soprattutto per il prezzo. Poi è chiaro, è comunque uno stage, avete l'organo, avete i synth, poi vedremo fino a che punto, ma ci siamo, e quindi ottimo, nel senso, perché appunto se comprate qualsiasi altra cosa, oppure vabbè, chiaramente ci sono delle possibilità differenti, ma non avete il sintetizzatore, oppure avete il piano bello, cioè, il Nord piano, il Nord Electro, quello che... Però questa qui è un'ottima possibilità. Chiaro, se volete tutti i pianoforti a disposizione per poter cambiare quando volete, lì diventa complicato, perché allora dovete mettere i campioncini più piccoli. Comunque, passiamo ai piani elettrici. Allora, vediamo un po' di ritornare a zero con tutto quanto. Esatto, e passiamo ai piani elettrici. Allora, io lì ho messo il classico EP1, quello che adesso è il low deep, che adesso questo è il campionamento nuovo e questo invece è il campionamento quello vecchio. Ora, che io sappia, ci sono più livelli, ci sono più layer, e quindi ecco, diciamo che c'è sempre questa sensazione di maggior dettaglio, però per esempio stavo notando prima mentre lo provavo, non so se sentite che la differenza c'è. Poi è anche vero che equalizzando un po', sentite che c'è un maggior dettaglio sugli alti qui, mentre insomma, in realtà secondo me queste sono lievissime differenze, quelle che potete o posso percepire io, ma gran parte della questione è che, cioè, insomma, sto cambiando tastiera e secondo me c'è anche un po' ci siamo, un po' di differenza c'è, ma è relativa. Si arriva in entrambi i casi un po' dove si vuole. Stessa cosa vale per l'altro che ho messo, che è il Mark 5. Chiaramente questi sono sempre, come dicevo, i campionamenti, quelli vecchi, quelli storici. Per esempio qui c'è molta più cattiveria sulla media, io lì ho un po'... Poi alla fine è una questione, secondo me, di rapporto col tasto. Almeno la mia sensazione è che la maggior parte della questione sia il rapporto col tasto. Posso passare al Wurlitzer, che credo di aver messo... Ok, tolgo equalizzazione. Scusate, mi sa che ho saturato, sì, perché le sto tenendo al massimo tutte e due
per essere sicuro che il volume sia lo stesso. Perdonatemi, cioè che sia lo stesso rispetto poi all'uscita che hanno, ma mi sembrano veramente molto equilibrate, almeno qui mi risultano proprio quasi allo stesso volume. Poi fatemi sapere se anche a voi ha fatto quell'effetto lì. Qui se mi aiuto un po' la dinamica di questa, mi avvicino alla dinamica di questa senza l'aiuto, diciamo. Poi adesso lo levo perché non voglio inquinare le prove. Anche qui effetti, chiaramente bel tremolino. Ah, sì, scusate. Insomma, secondo me si può arrivare tutti e due i casi più o meno negli stessi posti. Ogni volta che mi giro di qua ho la sensazione di avere un pochino più di aggressività sulle medio-basse, non lo so come mai, probabilmente è solo una questione mentale, però ho un po' di quella sensazione di efficace sul palco col monitor della Montarbo, hai capito? Quelle situazioni. Ho l'impressione che questa possa avere un pochino più di punch. Questa qui è in studio, hai praticamente quello che ti pare, puoi registrare, fare provini, cose e a volte appunto mi è capitato di dire, a volte faccio delle cose che poi rimangono sul definitivo perché hanno una pasta veramente di altissima qualità, ma entrambe, la differenza è lieve, però non lo so, insomma, più live più studio, mi viene da dire adesso sul pianoforte, su questo discorso qui dei pianoforti, ma prendetela con le pinze, una baggianata, nel senso mi viene da dire così, ma nel senso che sento un pochino più di hi-fi da questa parte e un pochino più di gnoccheria, diciamo, live da questa parte. Sono, vabbè, clavinet anche lì. Non penso ci sia bisogno di... Siamo lì, ripeto, gli amplificatori, possiamo vedere la risposta degli ampli, per esempio, mettiamo un ampli. Allora, qui la media si fa sentire di più, bisogna anche vedere, credo che l'ampli sia lo stesso, ma... Ecco, diciamo, ho raggiunto un suono praticamente quasi identico, più o meno, chiaramente i parametri non sono esattamente, precisamente gli stessi, ma siamo molto vicini. E ci sono delle differenze, qui ho dovuto tenere l'equalizzazione aperta in un altro modo, qui in un'altra, di gestione, però effettivamente siamo lì, col wah-wah siamo lì, la saturazione è più o meno la stessa, ma anche qua piano elettrico. Anche qui mettendomi lì sono sicuro che arriverei più o meno allo stesso punto. Per quanto riguarda la parte diciamo pianistica, adesso levo tutto e torniamo al pianoforte, diciamo tradizionale.
beh, diciamo che il rapporto, ripeto per l'ennesima volta, il rapporto con la tastiera fondamentale, secondo me, perché è differente. Ora, chiaramente quando affronteremo organi e synth la cosa si ribalterà, nel senso che qui saremo molto più comodi, mentre qui avremo un pochino più di resistenza, ma come ben sapete poi ci si adegua a tutto. Mio padre dice sempre il fisico si abitua a questo sistema. E in realtà è vero, il fisico si abitua a qualsiasi cosa. Vi saluto, vi ringrazio tantissimo perché, come ho detto già nell'altro video, siete sempre gentili, affettuosi, carini. Quando mi chiedete le cose, quando discutiamo delle cose, c'è sempre una bella educazione. Questa cosa mi fa veramente piacere perché, insomma, non è più facile da trovare l'educazione. E, e vi rimando alla prossima puntata che riguarderà gli organi e spero insomma di essere stato utile in qualche modo con questa comparazione. Sapete che io non amo le comparazioni, ma in questo caso non è una vera e propria comparazione, perché anzi è l'idea di vedere se si riesce a spendere 2000 euro meno. Scherzo. Ciao ciao ragazzi.